Qui Berard. Berard. Cosa devo fare? Getti subito giù la valigia. E adesso? Si sposti un po' a sinistra. Grazie. Salve, capitano, sono commosso. Lei in persona. Io in persona. Buongiorno, Filippo. Il capo mi vuole davvero bene o si tratta di una faccenda di importanza vitale per lui? Lei prende le istruzioni un po' troppo alla lettera. Perché? Nei luoghi pubblici dobbiamo comportarci con disinvoltura. Non mi pare vero di approfittare di un'occasione così propizia. So benissimo che con lei è prudente mantenere le distanze. Venga, non c'è tempo da perdere. Quando penso che proprio stamattina ero in Marocco, che ero steso al sole sulla spiaggia e pensavo a lei... E io a lei, ma solo perché questo mi obbligava a venire fino all'aeroporto. Per questo avevo provato a ringraziarla. Qual è la missione? Glielo dirà il capo. Com'è andata a Casablanca? Bene, fino all'arrivo del suo telegramma. Perché non posso mai godermi in pace una vacanza? La sua amichetta si consolerà. Buongiorno, colonnello. Finalmente, Tissot. Mi dispiace di averle interrotto le vacanze, ma avevo bisogno di lei. Mi serve il mio migliore agente. Sa già di che si tratta? No, il capitano non ha voluto sbottonarsi. Un certo Jacques Berard è stato assassinato. Era uno dei nostri migliori ricercatori scientifici. Un pilastro della sezione 12. Reparto segreto, armi e congegni. Un tecnico capace, attivo e fidato. Fino a quando un giorno questo Berard non si eclissò misteriosamente. E con lui era sparito anche un congegno segreto importantissimo. Evidentemente Berard lavorava già da tempo per una potenza straniera. L'avevamo rintracciato ed eravamo sul punto di acciuffarlo. Ma c'è stato un incidente. Berard è stato ucciso su una seggiovia, ma si era sbarazzato della valigia con il congegno rubato. Sergente. Si trattava di una scoperta in campo elettronico, catalogata con il numero B501. Si tratta di un apparecchio portatile, la cui caratteristica è l'estrema semplicità. Sergente, può rendere neutro l'effetto offensivo dei missili intercontinentali. Sergente, stabilire il canale elettronico del missile e, interferendo sui comandi, modificarne il tragitto e la caduta. Che aspetto ha il congegno? Questo.
Un duplicato? No, solo un modello. Non esistono duplicati. Il B501 esiste in un solo ed unico esemplare. Dopo la morte di Bérard, abbiamo messo le mani su 2 persone che avevano avuto contatti con lui. Ma si trattava solo di gregari. Esiste certo un terzo uomo che organizza tutto. È un individuo abile, pericoloso e intelligente. Per quanto riguarda Bérard, siamo riusciti a sapere che negli ultimi tempi era stato visto spesso assieme ad un acrobata, una certa Claudette. La donna interrogata dalla polizia è stata scagionata risultando estranea al delitto. Sono arrivati i rapporti che aveva richiesto, colonnello. Bene, grazie. Sono stati puntuali. Sono arrivati 5 minuti fa, colonnello. Manca solo Vienna. Perché manca Vienna? Non lo so. Sto sollecitando adesso. Mi venga a riferire quando otterrà il contatto. Bene, colonnello. C'è qualcosa che non mi convince. Le dirò, Tissot. Il nostro nucleo di Vienna ha qualche difficoltà in questi ultimi tempi. E ho l'impressione che sia proprio a Vienna il bandolo della matassa. Tissot, le do pieni poteri. Questa missione è la più importante finora affidatale. Da oggi ha inizio l'operazione che chiameremo Terzo Uomo. Precedenza su tutto. Deve trovare il capo dell'organizzazione, sapere per chi lavora, recuperare il congegno segreto. È una questione vitale per noi e non c'è un secondo da perdere. Sì, domattina. Prima non è possibile. Io la chiamerò più tardi. Cosa c'è, Claudette? Sei nervosa? C'è un uomo in prima fila che mi sta seguendo da stamattina. E tu? Di che cosa hai paura? Sei stata scagionata dalla polizia e la questione è chiusa. Non credo, vuole qualcosa da me. Ancora 2 giorni e partiamo per Vienna. Dimenticherai tutto. No. Non so se riuscirei a sopportare un altro interrogatorio come quello. Ti prego, non mi rimproverare. Ma perché, cara? Perché dovrei rimproverarti? Tu sai per caso qualcosa su Bérard che non mi hai detto? Sì. Dov'è seduto quell'uomo? Prima fila a destra, verso l'uscita. Sì, avanti. Ha un minuto da dedicarmi? Che vuole? Io non la conosco. La sto osservando attentamente da questa mattina. Lei nasconde qualcosa, io lo scoprirò. Cosa vuole da me? Lei sa benissimo quello che voglio. Sto indagando sulla morte di Jacques Bérard. Cos'è che non ha detto la polizia? Cosa vuole da mia moglie, signore? Sua moglie? Sì. È venuto per Jacques Bérard. Non abbiamo tempo, dobbiamo andare in scena. Non sono venuto a chiedervi un autografo. Purtroppo la mia visita è in relazione ad un assassinio. Sì, sì, lo so. Ma da noi potrebbe sapere ben poco che le possa essere di una qualsiasi utilità. I suoi rapporti con Bérard, signora? Quello che mia moglie aveva da dire l'ha già detto al momento in cui la polizia l'ha interrogata. Non posso negare di averlo conosciuto. Però è morto. E la morte cancella tutto. No, Gilbert. Ti ci dovrai abituare, dovrai darti Signor pace. Orlandos, in scena, per Questo favore. non lo so. Una domanda. Le ripeto che mia moglie ha già detto tutto quello che sapeva. Sì, veniamo, grazie. Vede, Messier, non abbiamo proprio tempo, dobbiamo andare in scena.
La prego, mi aspetti qui. Chiamate un medico. Sipario, musica! Claudette. Chiamate subito il medico. Chiedo scusa. Avrei dovuto immaginarlo. Cosa, Messie Gilbert? Che non mi sarei liberato di lei. Però adesso... no, grazie. Però adesso non me ne importa più niente. Lei amava molto sua moglie, Messie Gilbert. Però sua moglie la tradiva. Non si può tradire chi non si ama. Mia moglie non mi amava, amava Bérard e me l'aveva anche detto. Ciò mi rese molto infelice, ma cosa potevo fare? Non si può costringere nessuno ad amare. Noi artisti raggiungiamo dei risultati con un allenamento sfibrante che comporta enormi sacrifici. Ed io ero costretto ad imporle una ferrea e faticosa disciplina nonostante l'amassi. Per lui, invece, Claudette era soltanto una donna. Era questo il nostro problema. Perché va a Vienna, Messie Gilbert? Per motivi del mio lavoro. Può continuare a lavorare senza una compagna? Cosa vuole da me? Ho il difetto d'essere curioso e vorrei sapere perché va a Vienna. Lei sa più di quanto non ammetta. E quando la polizia l'ha interrogata, lei ha taciuto. Ha dichiarato di non sapere nulla su questa disgrazia. Veramente non ne sa niente? Ricapitoliamo insieme. C'è una persona, può trattarsi di un uomo, ma anche di una donna. Diciamo comunque che in questa faccenda esiste un terzo uomo. Lei ha molta fantasia. Sto parlando della persona che ha ucciso prima Bérard e poi sua moglie. Continui pure. Io so quello che vuol fare. Vuol fare delle indagini per suo conto. Lei ha qualche sospetto, ma non vuole confidarmelo. Stia in guardia, Gilbert. Da che? Dal terzo uomo. Non vivrà a lungo se lui viene a sapere che lei può essergli pericolosa. Lei non mi capisce, Tissot. Io sto andando... No, Venga. è sul treno e non può scappare. L'avevo previsto, quell'uomo ha cercato di ucciderla. Lei crede che sia lo stesso che ha ucciso mia moglie? Proprio così. Gilbert. Renato. Questo è Renato Ballì. Buonasera, Renato. Buonasera. Ho saputo dai giornali quanto è accaduto. Ti faccio le mie condoglianze.
Non volete sedervi un momento qui? Posso presentarti il signor Tissot? Molto piacere. Fortunatissimo. L'assassino? L'hanno preso? No. Vieni da Parigi? Sì. Veramente da Londra, ma mi sono fermato qualche giorno a Parigi. Grazie. Come mai sei solo? Pensa un po', mi sono perso Henry. Le seduzioni di Parigi. Bevete un po' di vino con me? Volentieri. Un altro bicchiere, per favore. Subito. Forse è arrivato tardi al treno. Non so davvero come farà ad arrivare in tempo a Vienna. Domani sera abbiamo il debutto. Renato ed Henry sono una celebre coppia di clown. Effettivamente siamo abbastanza richiesti. Adesso ci aspettano a Vienna, dove abbiamo una prima domani. Anche voi avevate una scrittura? Sì. E adesso? Non so ancora che fare. Si è sporcata una mano. Oh, ma dove mi sarà successo? Forse ad un finestrino. Sì, forse. Grazie. Renato Balli è un artista. I suoi sospetti sono infondati. Quali sospetti? Cosa succede? Il segnale d'allarme. Perché ci premiamo? Che è stato? Segnale d'allarme. Cosa è stato? A qualcuno non piaceva questo treno ed ha proseguito a piedi. È in partenza dal marciapiede 2 il treno rapido per Linz, Passau e Monaco. I signori passeggeri sono pregati di affrettarsi. Il Corriere e l'Espress, per favore. Subito? Mi permette una domanda? La Torre Eiffel è più alta del campanile di Santo Stefano? Di poco, signore, questione di centimetri. Fuori c'è una limousine nera, l'autista e il collo di pelliccia. Tante grazie, signore. Arrivederci. Auguri. Punto sì, signore. Venga con me. Grazie. Dica un po', è impazzito? Andavo troppo veloce? Credevo che avesse fretta. Venga. Questa galleria è interessante. Per il momento i quadri non mi attirano. Comunque buon divertimento. In quale anno? Vediamo. I colori sono molto tenui. Aspetta, consultiamo il catalogo. Vada a vedere il principe Eugenio nell'ultima sala. La stavamo aspettando.
Philippe Tissot? Sì. Ben arrivato a Vienna. Si accomodi, darò istruzioni perché non ci disturbino. Mi scusi, signorina. È lei il nostro agente a Vienna? No, l'agente è mio padre, ma quando non c'è lo sostituisco io. Per esempio oggi? Già, è stato chiamato per una questione urgente a Budapest. Così purtroppo dovrà accontentarsi di me. Verrà anche il signor Burger per riferire sull'ultimo comunicato. Lei sembra molto sorpreso, signor. Infatti lo sono, sinceramente. Signor Burger, c'è qui il signor Tissot che vi sta aspettando. Jerry. Signor Tissot? Vi conoscete? Ci siamo incontrati a Caracas. Allora lavoravo ancora per gli inglesi. Erano bei tempi. Da solo fece fuori 3 marinai che volevano prendermi a coltellate. Lo ricordo volentieri. Grazie. È l'ora dell'appuntamento con Parigi. Sì. Monsieur? E adesso al lavoro. Mi dica com'è stato il suo viaggio? Piacevole. Così piacevole che... Un cognac? La vostra organizzazione è perfetta. Deve esserlo. La posta in gioco è troppo alta. Però devo ammettere che avevo intenzione di impressionarla. Conosciamo la sua fama. E poi desideravo conoscerla di persona. Tipica curiosità femminile. Non vorrei deludere l'aspettativa. Conosce la mia missione? Sì, certo. Siamo bombardati da ordini e comunicati di Parigi. Precedenza all'operazione Terzo Uomo. Pare che là siano in orgasmo. Non hanno torto. Il congegno di cui si Posso offrirle tratta? una sigaretta? Mi scusi, un caffè alla francese o alla maniera viennese? Io seguo sempre le abitudini locali, però non vorrei cominciare proprio col caffè. Come preferisce. Pensa che il congegno segreto sia a Vienna? Ne ho fondati sospetti. Naturalmente le daremo il nostro aiuto. Messie Tissot, lei sa a chi fanno capo i nostri avversari? Purtroppo sappiamo poco. Ma una cosa è certa, il nostro terzo uomo ha sangue freddo, è intelligente e ha l'appoggio di una imponente organizzazione. Qui a Vienna. In ogni caso non esiste la minima traccia. A proposito, le piacerebbe andare all'opera? Le posso far avere i biglietti anche per stasera. Non è facile trovare dei posti. È la migliore opera del mondo. Così dicono i viennesi. Lei è molto gentile. Ma se può procurarmi dei biglietti, preferirei andare al Palladium. Al Palladium? Mi hanno detto che stasera c'è un nuovo programma con degli artisti e dei numeri che mi interessano. Lo può vedere dovunque il circo. Ma l'opera di Vienna no? Perché non andiamo insieme all'opera e poi a cena? Mi alletterebbe molto l'idea. Allora si va? Un'altra volta, volentieri. Ma... Vuole andare al Palladium? Sì. Allora le farò riservare un posto. In quale albergo andrà? Ancora non lo so. Oh, che peccato, se ne va già. Non posso fare altro per lei. Troppo gentile, grazie infinite. La faccio accompagnare dall'autista. Yosha, per favore. Non sarebbe stato meglio discutere ora di tutti i dettagli? Appena possibile. Adesso non ho proprio tempo. Volevo solo fare la sua conoscenza. Per ora non voglio altro. E Principe Eugenio, il protettore della casa? Pour bonheur. Sono d'accordo. Arrivederci. Hai sentito tutto? Sì. Vuole andare al circo. Sembra che segua una pista. Questo non era prevedibile. Sentimental Baby ist mal wieder crazy. Kleines Herz ist ganz konfus. Drum legt sie ganz allein die Platte sich auf vom Sentimental Baby Blues. Oh ja, Sentimental Baby fühlt sich wie eine Lady und will heute nicht ins Bett. Ist keiner in der großen, einsamen Stadt zu Sentimental Baby nett. Baby liest viel von Sex und hat schon
Sia gentile, porti il bagaglio nel mio camerino. Tante grazie. Buongiorno. Monsieur Tissot. Come mai da queste parti? Come sta il suo compagno? È arrivato? Henry? Non ancora, pensi un po'. E stasera poi c'è la prima. Sono ansioso di sapere se si farà vivo. Sono ansioso anch'io. Dov'è Gilbert? Non l'ho più visto, deve essere in albergo. Hotel Zacher, stanze 17 e 18. Aspettami qua giù. E perché qua giù? Non ho bisogno di te. Ma io devo proteggerla. Resta qui, io so proteggermi da solo. Per favore, senti, fammi a prendere le valigie in macchina. Io alloggerò qui. Sì? Non dovrebbe alloggiare qui, Monsieur Gilbert. Perché non dovrei? Ho sempre alloggiato qui. Lei sa bene d'essere in pericolo. Eppure non ha chiuso la porta. Lei non mi capisce, Tissot. Io spero che entri qualcuno. Non le gioverebbe molto. Lei è troppo lento. In caso di bisogno sarei rapido. Stasera è meglio che non vada al Palladium. L'entrata degli artisti. Che cosa succederà adesso, Booker? Tissot sa più di quello che credevamo. Dobbiamo fare in modo che non ci crei complicazioni. E come? Troveremo il sistema. Igor Vassilevski. Ha già fatto 2 volte il giro del mondo con i suoi elefanti. Siamo buoni amici da tanto tempo. Grazie. Perché bevi? Sei nervoso? È così difficile capire il perché? Ti prego. Non credo che resisterò ancora per molto. Ti ricattano continuamente. Cosa vorranno ancora da te? Che altro stasera? Niente. Mi stai nascondendo la verità. Salve, Renato. Salve, Gilbert. Come va? Bene, grazie. Lo so già quello che lei vuole sapere da me. Quello che vogliamo sapere tutti e 2. Dov'è Henry? Già, Henry. È arrivato poco fa e gli ho detto: da dove vieni? T'aiuta la magia? No, mi ha risposto. L'Air France, la spiegazione la soddisfa? Dov'è in questo momento? Dove vuole che sia, nel suo camerino. Grazie, Renato. Prego, prego. Buonasera, Messier. Henry non ha preso l'aereo. Non è in nessuna lista di passeggeri. Henry ha viaggiato con il nostro treno, ha tirato lui il segnale d'allarme. E allora Renato dovrebbe saperlo. E come se lo sa? Gilbert, so quello che ti è successo a Parigi. Devo parlarti. Ho qualche domanda da farti, Henry. Gilbert, ti do un consiglio. Lascia subito Vienna e non pretendere che risponda alle tue domande. Lo stesso vale per lei. Non te la caverai così facilmente, Henry. Lo so benissimo anch'io, Gilbert. Ma ti ripeto, vattene adesso. Non perdere un secondo. Segua anche lei questo consiglio. Vuole dirmi quando è arrivato a Vienna? Devi assolutamente rispondere, Henry. A questa e a tutte le altre domande che ti farà. Ci tieni veramente? Sì. Non le rimane altra scelta, temo. Probabilmente. Ma non qui. Non ci devono vedere insieme.
Vada nella sala delle macchine. A quest'ora non c'è nessuno. La raggiungerò dopo il mio numero. Dovrebbe invece parlare qui e subito. Abbia un po' di pazienza. Nella sala macchine. Cosa c'è? Niente. Ti senti in forma stasera? Sì. Nella sala macchine. Signore e signori, ora farò un po' di musica. Music! Music! Salve, Igor. Gilbert, io ho cercato dappertutto, ma dove alloggi? Al solito hotel. Al Sacher? Non te lo consiglio. Devi venire a stare con me. Perché dovrei farlo? Devi essere protetto e per giunto non puoi rimanere solo. Io abito con le mie bestie. Come sempre, nel mio carrozzone qui dietro al circo c'è un sacco di posto. Manda a prendere la tua roba. Non avrà paura per lui? Come ha detto? Chi è quest'uomo? È Messie Tissot. Anche lui vorrebbe scoprire chi ha ucciso mia moglie. E per quale motivo è stata uccisa? Bene, bene. Allora vieni da me? No, non adesso. Sì, invece, adesso e subito. Glielo dica anche lei. Al posto suo accetterei l'offerta, Gilbert. Non posso e le dirò anche il perché. Non credo che Henry verrà nella sala delle macchine. Penso si tratti di una trappola. Pensiamo la stessa cosa. Se lei è veramente suo amico, non si stupirà se mi permetto di darle un consiglio. Se lo porti via e non lo perda di vista. Messie, lei mi piace. Oh! Oh! Violino! Ah, violino! E poi? E poi? Oh! Oh! Henry! Music! Music! Ah!
Sì, vado. Signora Bauer, sul ponte dei riflettori da questo momento c'è qualcuno che tiene sotto la mira del suo fucile quel giovanotto. Vede quella ragazza? Quando cadrà il fazzoletto, quel fucile sparerà. Una sparatoria qui sarebbe un rischio per voi. Non si sentirà nulla. E cosa vuole? Come avete attirato Tisson nella sala macchine, così dovrà poterne uscire illeso. Aspetti. Signora, mi vuole spiegare? Venga, la prego, venga. Rimanga qui. Non così in fretta. Voglio sapere da lei a che gioco giochiamo. Ehi, Tisson, hai visto il nostro numero? No, e devo ammettere che mi dispiace. Peccato. Per quanto? Per quanto? Henry non era in forma. Non era del suo solito umore. Era distratto? Direi che era preoccupato. E adesso dov'è? Non l'ha detto. Non si è nemmeno cambiato. È sparito e basta. Forse di nuovo con l'Air France. No, signore. Ha chiamato un taxi. Dove è andato? Non so davvero. Grazie. A sinistra il 2. Sentimental Baby ist mal wieder crazy. Kleines Herz ist ganz konfus. Drum legt sie ganz allein die Platte sich auf. Ha visto un clown andare via con un taxi? No, ma sono contenta di incontrarla qui. Era anche lei allo spettacolo? Sì, e vorrei sapere cosa le interessava tanto. Ha un programma per questa sera? No. Conosco un bel localetta un po' fuori mano. Liegt Roman, handelt von l'amour. Es schlägt 2, es schlägt 3, von der großen Kirchturmuhr. Oh, Sentimental Baby ist mal wieder crazy. Kleines Herz ist ganz konfus. Drum legt sie ganz allein die Platte sich auf vom Sentimental Baby Blues.
miei complimenti, Ian. Lei conosce il lato debole dei francesi. Una cena eccellente, in compagnia di una bella donna, è sufficiente a metterle di buon umore. Non ha bisogno di dirlo, si vede benissimo. Spero solo di poter contenere nei giusti limiti la mia ammirazione per lei. Non conosco gli usi locali. Le effusioni sono permesse? Come altrui? Vienna mi piace tanto. E lei? Devo star zitto, se no le farò una dichiarazione d'amore. Non faccia complimenti. Devo confessare che ho già ascoltato diverse dichiarazioni, la maggior parte ridicole. Ma forse la sua sarà più gradevole. Cercherò di accontentarla. Ma questo non è il luogo più adatto. È poco intimo. Manca di atmosfera. Vogliamo andare da un'altra parte? Il locale mi appartiene. Voglio dire, non a me, ma a mio padre. Perché non le piace? No, mi piace moltissimo, ma date le circostanze, lo trovo un po' rumoroso e poi affollato. Al primo piano c'è anche un appartamentino. Molto carino. Non è vero? Non è rumoroso e non c'è troppa gente. Iana. Sì. Che cos'è? Stanno chiudendo il locale. Ti piacciono le storie d'amore, Filippo? Bisognerebbe dedicarcisi più spesso. Vorrei restare sola con te. Per 3 o 4 giorni. Abbiamo anche un villino sul lago Neusiedler per l'estate. Vogliamo andarci domani? Certo, angelo mio. Dovunque vorrai. Filippo. Filippo. Buongiorno, angelo mio. Hai dormito bene? Mi dispiace molto di essere dovuto uscire così presto. Buongiorno, angelo mio. Hai dormito bene? Mi dispiace molto di essere dovuto uscire così presto. Ecco, ci siamo. È qui che l'ho portato. 22 scellini. E dov'è andato? Là di fronte. Gli ho anche domandato dove stava andando, ma non mi ha risposto. Buffo, no? Là non c'è niente. E come era combinato? Luccicava come un albero di Natale. Grazie. Grazie a lei. Arrivederla, signore. Buongiorno, signora. Che coincidenza, desideravo fare 2 chiacchiere con lei. E anche con lui.
Arsenico. Peccato che non possa più sentirci. Ma è già molto che sia qui. Che cosa sa di lui? Niente. Si chiamava Henry e lei lo conosceva bene. E sa anche perché lui mi ha mandato nella sala macchine e ciò che doveva accadere là. Un assassinio, madame. Sì, lo so. Lei cercava qualcuno, altrimenti non sarebbe qui. È il momento di vuotare il sacco. Non ho intenzione di dirle niente. Teme che le succeda quello che è successo a lui? E se fosse così? La costringerò. Gorba! Grazie. Philip, presto. Angelo mio. Ti spiegherò tutto più tardi. Per favore, mi faccia asciugare e stirare questa roba. Sì, ma cosa le è successo, signore? Mi hanno fatto fare una passeggiata in macchina e poi mi hanno depositato da qualche parte. Quante cose strane a questo mondo. Già. E poi mi ha sorpreso la pioggia. Naturalmente non avevo l'ombrello. Mi dispiace molto per lei. Lei è molto gentile. La ringrazio del suo interessamento. Io sono il dottor Shang. Ma che bravo. Mi scusi, devo avere sbagliato stanza. Mi scusi. Della stanza era esatto. Mi segue. Courier, edizione della sera, L'Espresso.
Delle bombole spray, Ma per perché favore. cosa le... Non importa, Desidera basta che il siano formato bombole grande, spray. Lacca come per questo? capelli, DDT. Molto bene. Sì, più Allora grande gliene meglio. do altri. Mi piace averne di riserva a casa. Ecco, dunque sarebbero pago? 157 scellini. Funzionano? Oh, è roba freschissima. Adesso è a posto per un anno. La ringrazio. Grazie a lei. Posso assaggiarne una? Non si meravigli se salterà tutta la baracca. Che cosa? Via, ma cosa... Mio Dio, che altro le è capitato? Lo mando in tintoria. E anche questo. Ho incontrato un mio vecchio amico. E ci siamo abbracciati con effusione. Come sarebbe? Fa lo spazzacamino. Pronto? Sì, me la passi. Sì, Parigi, sento. Grazie. Parli pure, Parigi. A che punto siamo, Vienna? Sono passati già 4 giorni e ogni giorno le nostre possibilità diminuiscono. Cosa mi dice? L'apparecchio non è stato ancora venduto. Si sono fatti vivi i cinesi. I cinesi? Allora mi ascolti bene. La merce non deve essere venduta. Già, se è necessario, dobbiamo ricomprarla noi. Sì, ha capito. Lo compreremo noi pur di riaverlo. Trovi il venditore e tratte con lui. Ho capito, Parigi. Avrei ancora una domanda. Il nostro nucleo a Vienna? Gente fidata. Intelligente la figlia. Le sarà di grande aiuto. Sì, certo, un grande aiuto. Ho capito perfettamente. Tante grazie. Gliel'ho detto che non era possibile, ma lui ha insistito tanto. Music? Music. Sì. Un attimo di sosta. Signor Tissot? Buongiorno, signor Malia. Ho delle cattive notizie per lei. Lo so. Che cosa sa? Henry è morto e lei vuole ancora farmi delle domande, ma questa volta posso risponderle. Ecco la sua lettera d'addio. Mi dispiace, Renato, grazie di tutto la faccio finita, Henry. E ora posso dirglielo. Sì. È Henry che ha tirato il segnale d'allarme sul treno. È stato proprio lui, ma allora non me lo disse. Eravamo come fratelli, ma non mi aveva mai detto niente. È stato un compagno veramente meraviglioso. Ma purtroppo qualcuno lo teneva in pugno.
Salve, Tissot. Dove si era cacciato? L'ho cercata dappertutto. L'ultima volta ci siamo lasciati un po' bruscamente. Mi scusi tanto, Gilbert, ma lei non mi ha lasciato altra scelta. Sicuro, ti ha dato una botta in testa, ma l'ha fatto per il tuo bene. Lei era in grave pericolo. E lei no? Cosa è successo poi nella sala macchine? Qualcuno mi aspettava laggiù con una pistola in mano. Ma chi? Henry? No. Henry l'ho trovato stamattina. Si è suicidato. Oh. Allora era lui l'uomo del treno. E forse è anche quello che ha ucciso Claudette. Non è da escludersi. E lei dove è stato, Gilbert? Ah, è rimasta con me tutta la notte. Abbiamo parlato di lei principalmente. E a quale proposito? Non è necessario spiegarglielo. Vedi, Tissot, le sue indagini e la sua presenza fra noi non mi garbano affatto. Spie, agenti, sono cose con le quali un artista, un vero artista, non vuole avere a che fare. Sono costretto a contraddirla. Gli artisti sono sempre in movimento, oggi sono qui e domani là. Per loro non esiste la cortina di ferro. Quindi è naturale che a qualcuno possa venire l'idea di far lavorare un artista per i propri scopi. Ah, scusate, mi stanno arrivando le mie bestie. Yolanda! Non voglio trattenerla, Gilbert. Credo che lei si sbagli. Gilbert! Guarda, secondo me andrebbe bene per il tuo numero. Oh, una nuova compagna. Buongiorno. Buongiorno. Che cosa ha fatto fino ad ora? Ho lavorato con mio fratello in un numero di trapezio. Sì, ma da un anno sta con me. Mi scusi, ma sul ponte dei riflettori c'è qualcuno che vuole parlarle. Ne parleremo più tardi, forse ci metteremo d'accordo. Non faccia rumore. Non devono vederci insieme. Che coincidenza che lei mi abbia fatto chiamare. Sono venuto apposta per lei. E che cosa vuole da me? Mi interesserebbe molto entrare in contatto con una persona di sua conoscenza. Non posso accontentarla. So ben poco. Meno di quanto lei creda. E se mi azzardassi a parlare rischierei la vita. Se ci si mette una volta con certa gente, non ci si tira più fuori. Henry ha cercato di farlo. Era troppo quello che esigevano da lui. Per questo è morto. Eseguiva quel che gli ordinavano? Sì. Lo fa anche lei? Sì. E chi gli dà questi ordini? Non lo so. In quale forma li riceve? In qualsiasi modo. Telefonate e biglietti che trovo sul mio tavolo o nella borsetta. Non so da dove vengano, né come vengano, né quando. Ma lo sa almeno di cosa si tratta? Di un congegno che è scomparso a Parigi. Esatto. Ed ora mi ascolti bene. Dobbiamo recuperare quel congegno. E siamo disposti anche a comprarlo. Quando il terzo uomo che cerchiamo si farà vivo, gli chiederai il prezzo. Lei è disposta a comprare? Sì, e pagheremo tutto. Basta che si decida subito. Così facendo non rischia nulla nell'affare. Ma se si rivolgesse all'altro compratore, gli darò la caccia finché non l'avrò trovato. Non rimarrebbe vivo. Irina, per favore, vieni in camerino. Mi chiama Enrico. Hanno portato i soliti fiori per te. Che cosa vogliono? Butta via tutto, come se non li avessi mai ricevuti. Falla finita, non puoi continuare così. Castello di Chembrun, oggi ore 15 alla Gloriette. Mi sostituirò a lei in questo appuntamento.
Vuoi uccidermi, Filippo? Probabilmente dovrei farlo. Buongiorno, angelo mio. Hai dormito bene? Spero che ti sia passato tutto. È stato lei a colpirmi? In mancanza di istruzioni precise, data la situazione imprevista. I miei complimenti, si è ripreso presto. Di solito ci mettono di più. Ci vediamo tra poco. Sigaretta? Grazie. Potrei sapere perché Un cognac. ne ho proprio bisogno. Ho fatto un gravissimo sbaglio, Filippo. Quel che ti dirò ora dovevo dirtelo il primo giorno, quando sei arrivato. Probabilmente. L'ufficio di Vienna non funziona. Non può funzionare. Il terzo uomo è riuscito a sequestrare mio padre. E adesso chissà dove si trova. So solo quello che lui ci chiede. E cioè di non essere ostacolati da noi. Tiene mio padre come ostaggio. Dispone della sua vita. Sono molto furbi. Cosa devo fare? Dovremmo rassegnarci. Chi era di collegamento? La Bauer, la cantante. Quella che dovevi incontrare oggi a Schönbrunn? Dovevo sviare le tue ricerche. Lei voleva sapere se mi era riuscito. Tuo padre? Sì. Sarà meglio che vada a mettermi qualcosa addosso. È accaduto qui. Mio padre è un appassionato pescatore. Per questo usavamo questo posto come punto di ritrovo. Quel giorno arrivammo in ritardo. C'era un gran traffico. Mentre ci avvicinavamo vedemmo una macchina che si allontanava. Sulle prime non demmo molta importanza alla cosa. Notammo solo che si trattava di una macchina inglese. Ma non pensavamo al peggio. Non ne vidi la targa, ma era un'auto di grossa cilindrata, di colore marrone rossiccio, una Bentley o una Rolls Royce. E poi? Mio padre era scomparso. Gli attrezzi da pesca erano qui, la sua giacca e le sue scarpe erano sparpagliate, evidentemente c'era stata una colluttazione. Poi ho visto riapparire improvvisamente l'automobile. Somigliava tanto a quella lì. È proprio quella la macchina. Presto, bisogna seguirla. Yosha! Yosha! Segui quell'auto! Desidera, signore? Non ricordo il suo nome. Dottor Shang. Le secca se mi siedo accanto a lei, dottore? Tante grazie. Non so dove stesse andando, ma adesso si torna indietro. Non mi sorprende la sua poca loquacità, dottore. Ma ciò non disturberà la nostra simpatica riunione. Un altro bicchiere di vino? Grazie. Yosha. È un vino davvero eccellente. Anche il pranzo, madame, era ottimo. Ne sono lieta. Le dirò io, signore, quello che lei non ci vuole dire. Una certa persona, che per nostra comodità chiameremo il terzo uomo, le ha offerto un certo congegno. Il B501. Per paesi ancora arretrati nella missilistica è un oggetto piuttosto prezioso. Io sono un commerciante di Hong Kong e nient'altro. Ma certo, certo. Stamattina lei aveva appuntamento col nostro personaggio, il quale le ha messo a disposizione l'automobile e l'autista. Voglio essere sincero con lei, dottor Shang. Anche l'autista finora tace sullo scopo e la meta del viaggio. Quindi ancora non sappiamo niente. Il vino, signore, il pranzo e la nostra compagnia la compenseranno appena della perdita di un affare che per lei è di importanza vitale. In poche parole, lei vuole obbligarmi a rimanere qui. Lei afferra rapidamente. È naturale nel suo mestiere.
Una chiamata per lei. Grazie. Con permesso. Grazie. Pronto, Parigi? Sì, sono io. Non ho più avuto notizie. Ha fallito la missione? Non si preoccupi, colonnello. O stasera o domani avrò il terzo uomo. Altrimenti cambierò mestiere. E avremo anche la merce, naturalmente. Almeno lo spero. Grazie, Parigi. Che la signora Bauer venga qui, per favore. Ha avuto notizie da lui? Sì, E cosa dice della mia offerta? non lo so. Vuole vedermi? Dove e quando? Devo seguire un percorso che mi verrà indicato. Alt, si fermi dov'è. Lei è troppo impulsiva, signora Bauer. Gilbert. Torni in sé, signor Tisso. Già fatto. Riconosco di aver fatto un grosso sbaglio, ma non credevo possibile che Gilbert, il Gilbert che ho conosciuto, potesse aver fatto uccidere la propria moglie. Non era mia moglie, ma un agente che aveva commesso uno sbaglio. Allora l'attentato nel treno non era diretto a lei, ma a me. Henry era troppo emotivo. E lei è calmissimo. Ha interpretato magistralmente la sua parte. Non perdiamo tempo. Io non ho nessuna fretta. Lei vuole il congegno. Che valore gli danno a Parigi? Possiamo trattare. Non ce n'è più bisogno. Cosa succede? È qui che hanno sparato? Qui no. Non si preoccupi, la questione è stata già sistemata. È una divergenza La d'opinione. chiami come nient'altro. vuole, non mi interessa. Adesso venite tutti al commissariato. Ci racconterete più tardi la vostra storia. Su, venite, avanti, coraggio. Monti nella sua macchina e ci segua, per favore. Sta fermo lì e lascia stare la pistola. Avrei dovuto pensarci, lui non lascia niente al caso. Credo che il caffè sia pronto. Sì. Vuole dello zucchero? Niente zucchero, un po' di latte. Latte? Subito. Latte credo che non ce ne sia. Non importa. Da noi il latte si beve poco. Il caffè nero è migliore. Ah, finalmente.
Sta prendendo la chiave. È alla porta. Sta arrivando. Tutto pronto? Sì, tutto a posto. È meglio che mi occupi di Yosha. Non aver paura, vedi, sta già riprendendosi. Ora attraversa la galleria. Esce dal palazzo. È in strada, passa per il Graben. Vicino alla colonna della peste. Imbocca la Kertonenstrasse, accanto all'opera. Fa il sottopassaggio dell'opera. Risale. Prende un taxi. Attenzione, auto 1, auto 2. Venga. Dove può essere diretto? Credo di sapere. C'è un antico proverbio cinese. Rimanere a lungo in cattività è mancanza di fantasia o di fortuna. Ad ogni modo le faccio i miei complimenti. Non del tutto disinteressati, lo confesso, dato che naturalmente mi attendo un esito favorevole da questo nostro colloquio. Sono veramente lieto che lei ora sia qui. È certo di non essere stato pedinato. Può stare tranquillo. Ho fatto un lungo giro e sono matematicamente sicuro che non c'era nessuno che mi seguiva. Prima di tutto beviamo qualcosa, alla sua libertà e al nostro prossimo accordo. Non ho vino di riso cinese, ma forse gradirà un whisky. Grazie, volentieri. Come ha fatto a scoprire questo posto, signor Gilbert? È un vecchio rifugio antiaereo, l'ho un po' rimodernato. Prego. È sicuro? Assolutamente. Tutto il palazzo è di mia proprietà, alla sua. Alla sua. Bene. Adesso le questioni importanti. Ecco, questo è il congegno. Questo è il B501. Permette? Prego.
La sua richiesta? $1 milione, contanti in banconote usate e di serie differenti. Il prezzo è alto. La sua progettazione è costata 100 volte di più. Dove e quando è disposto a consegnarmelo? Non appena in possesso del denaro. Dove lo tiene? In una cassetta di sicurezza alla banca. Permetta che mi riprenda la ricevuta. E mi permetta anche di osservare bene il congegno, per quello che potrò capirne a prima vista. Quanti uomini ci sono qui sotto? 3, ora solo 2. E gli altri dove sono? Li posso chiamare con quel campanello. Vuole essere così gentile da lasciare a me quel posto? Certo. Le dispiace alzare le mani, giovanotto? Vieni più vicino. André, Gorba, Bob, che cosa c'è? Signor Gilbert, mani in alto. Mani in alto, ho detto. Mi stia a sentire, Tissot. Niente trattativa, o il congegno è lei. Con uno sporco assassino non è il caso di trattare. Il quadro elettrico! Resti qui!
Ha il congegno? Non ancora! Yosha, tu vada a quella parte. Fisso, è troppo tardi. Con questo ho sempre avuto molto successo. Finalmente, Tissot, bentornato. Eccolo qua. Devo congratularmi con lei. E mi congratulo anch'io. Ha portato con sé qualcosa in più, vedo. Questa è Jana, la figlia del nostro agente di collegamento a Vienna. Sì, sì, ci conosciamo. Avete lavorato bene a Vienna, molto bene. E il congegno? Ha pensato a farlo verificare? Spero che sia in ordine. È stato verificato, colonnello. Stia tranquillo. E ora che programmi ha, Tissot? Potrei riprendere le mie vacanze da dove le ho lasciate, a Casablanca? Faccia pure, Tissot, faccia pure. Mi scusi, colonnello, avrei ancora qualcosa Di chi è questa valigia? È la sua? Ah, no, vede, apparteneva ad un cinese che però ne ha persa la ricevuta. Di quale cinese parla? Andiamo, venga con noi. Se mi permette, colonnello, volevo andare da solo con Jana. Andiamocene per conto nostro. E la valigia, colonnello? Il cinese ha perso la ricevuta e quindi... Ci sono documenti interessanti? No, ma quando ho recuperato il congegno, questo dottor Shang era rimasto privo di sensi e dalle tasche gli era uscita la ricevuta ad una cassetta di sicurezza. Ah. Senta, mi lasci in pace con questo suo cinese con la ricevuta che aveva in tasca. Si tenga la valigia e per conto mio ne faccia quel che vuole. Andiamo. Due biglietti per il volo A112. Che cosa c'è in quella valigia, Filippo? $1 milione. Filippo, e a chi appartiene? E a te che te ne importa? Fa conto che sia nostro. Benvenuta a Parigi, amor mio.